questa qui, la Boutique del Mare, è un'attività storica dal 1975. È una delle attività dei negozi più storici del Rione Prati, nel cuore di Roma. Io la porto avanti con orgoglio e volevo spiegarvi un attimo il discorso di qualità e della nostra filosofia che gira intorno a prodotti selezionati con cura, creati per durare nel tempo. E per ricordarvi che la qualità, la ricerca, la passione faranno sempre la differenza sotto ogni ambito, non soltanto quello dell'abbigliamento. Noi paninari, oggi over 50 teenager negli anni 80, vestivamo molto nell'abbigliamento, il cosiddetto pan look dei paninari, anche molti capi di abbigliamento mutuati dalla nautica. Le Sebago, le Sperry Topsider, le cerate, North Sails, Stone Island, North Sails, e Sebago e Sperry. Sentiamo cosa ci racconta a proposito delle Sebago il proprietario del negozio di Prati. Sebago nasce nel 1946 nello stato del Maine, nel New England, da cui prende il nome dal lago Sebago, appunto, con questo modello qua. Classic Dan, che era un mocassino penny loafer con una costruzione tubolare che prende ispirazione dai modelli classici artigianali che producevano i nativi americani. Era una scarpa altamente robusta, molto comoda, di lusso. Nasce dalla collaborazione di 3 amici. Inizialmente la suola era questa, l'originale, ma solo 2 anni dopo, nel 1948, venne inserita una suola in gomma prodotta dalla Uniroyal, che era un'azienda americana che produceva pneumatici, e fu là, nel 1948, che venne creata la prima Sebago adatta per l'imbarcazione. Nel 1970 la Sebago tirò fuori la Dockside, che cambiò completamente la storia del brand americano. Presentava una tomaia costruita in maniera artigianale, molto morbida ma più robusta rispetto alla Sperry Topsider, e la differenza era anche nella suola. Le scanalature erano più profonde e questo favoriva un drenaggio maggiore dell'acqua in caso anche di imbarcazione, appunto, sulla barca. Divennero prestissimo uno status symbol perché venivano indossate e portate e mostrate nei porti più importanti, dalla Costa Azzurra agli Hampton. Ma la vera esplosione a livello internazionale avvenne nel 1980 o giù di lì, perché divennero sponsor dell'America's Cup. Quindi, per chiudere, la Sperry nasce per necessità, perché Paul Sperry, una volta scivolato, stava per annegare in mare. È come una seconda pelle, è un pochino più leggera e nasce veramente dal basso, soprattutto per la suola. La Sebago invece nasce come prodotto artigianale, più elevato, più di lusso, ed è una scarpa più robusta ed anche un pochino più giusta per l'utilizzo anche cittadino, soprattutto per la suola. Una non esclude l'altra, assolutamente. Sono tutte e 2 prodotti fantastici che raccontano storie diverse, ma eccezionali e senza tempo. Vi lascio con una curiosità: il Classic Dan, che è un penny loafer. Perché veniva chiamato penny loafer? Perché i ragazzi americani universitari negli anni 50 mettevano, per scaramanzia di buon auspicio, un penny esattamente nella fessura, o per appunto scaramanzia o per fare una chiamata d'emergenza dalle cabine telefoniche. Una vita da mediano a recuperar palloni, nato senza piedi buoni, lavorare sui polmoni. Una vita da mediano con dei compiti precisi, a coprire certe zone, a giocare generosi. Sempre lì nel mezzo, finché ce n'hai stai. Una vita da
mediano, da chi segna sempre poco, che il pallone devi darlo a chi finalizza il gioco. Una vita da mediano che natura non ti ha dato, nello spunto della punta né del 10 che peccato. Lì, sempre lì, lì nel mezzo, finché ce n'hai stai lì, stai lì, sempre lì, lì nel mezzo, finché ce n'hai stai lì. Una vita da mediano, da uno che si brucia presto, perché quando hai dato troppo devi andare a fare posto. Una vita da mediano, lavorando come oriali, anni di fatiche, botte, vinci caso mai mondiali. Qui, sempre qui, qui nel mezzo, finché se no sto qui, sempre qui, qui nel mezzo, finché se no sto qui. Questa è la mia vita, se ho bisogno te lo dico, sono io che guido, io che vado fuori strada, sempre io che pago, non è mai successo che pagassero per me. Questa è la mia vita, se entri chiedimi permesso, portami una gita, fammi ridere di gusto, porta la tua vita, che vediamo che succede a mescolarle un po'. E ora che ci sei, dato che ci sei, fammi fare un giro su chi non sono stato mai, dato che ci sei, come io vorrei. Questa è la mia vita, sono quello che ci pensa, porto un paio d'ore, una notte bella, adesso trattamela bene, che al momento è solo questa e poi vedremo poi. Questa è la mia vita, certi giorni non si batte, certi altri meno, è così che va per tutti, certi giorni è poca, certi giorni sembra troppo e invece non lo è mai. Ma ora che ci sei, dato che ci sei,